In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porti in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua vita. Regina della pace, prima di sé della gloria, contempliamo la risurrezione di Gesù. Padre nostro, che se dicevi, sia santificato il cuore, venga il tuo regno, sia tanta la tua volontà, come in cielo o così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimettia a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Signore, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della tua misericordia. Regina della pace, prega per noi, il secondo mistero della gloria conteniamo, l'ascensione di Gesù al cielo. Padre, nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro Padre, il Padre, che alimenti a noi i nostri piedi, come noi i nostri piedi, che non ci impure in tentazione, ma liberi dal mare, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come erano i principi e ora e sempre, dei secoli e dei secoli, Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Reggina della pace, prega per noi. Del frutto mistero della gloria, contempliamo la discenza dello Spirito Santo su Maria Santissima e di Apostoli del Senato. Padre nostro che se regini si è santificato e con noi, venga il correndo, sia fatta la tua colonna, come in cielo, così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Regina della pace, prega per noi, qual con il cielo della gloria, ponte in teo Maria Santissima, assunta in cielo in anima del corpo. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci la giuna sopra la mia quotidiana, e rimetti a noi i nostri vecchi, come noi li rimettiamo ai nostri territori, e non ci invoci in tentazione, ma viva la giuda madre, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi, e benedetto è il tuo regno, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Viene il principio e allo sempre, dei secoli e secoli anni. Gesù, tu perdona le nostre colpe. Preservaci dal fuoco dell'inferno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più visolose della tua misericordia. Regina della pace, prega per noi peccatori. Regina della pace, prega per noi peccatori. Del pinto mistero della tua via, contentiamo la via Santissima, rincoronata regina, vergine e colpi della terra. Padre, al Figlio e allo sempre, sia santificato il tuo nome. Venga il Correggio, sia tanta la tua volontà, come il cielo e il tuo suo inferno. Facci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave una via piena di grazia del Signore con te. Tu sei benedetta fra te l'amore, e benedetto è il frutto del tuo Senno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amo. Gesù, te perdona le nostre colpe. Preservaci dal fuoco dell'inferno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della tua misericordia. Salve Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza, nostra salve. A te ricorriamo, Gesù, i figli di Eva. A te sospiriamo, gemente e piangenti in questa valle di lacrime. Orso, dunque, Abbocata nostra, rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Signore, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, ascoltaci. Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudiscici. Cristo, esaudiscici. Padre del Cielo, che sei Dio. Abbi pietà di noi. Figlio, al Vettore del mondo, che sei Dio. Abbi pietà di noi. Spirito Santo, che sei Dio. Abbi pietà di noi. Santa Unità, unico Dio. Abbi pietà di noi. Santa Maria, prega per noi. Santa Madre di Dio. Prega per noi. Santa Vergine delle Vergine. prega per noi. Madre di Cristo. Prega per noi. Madre della Chiesa. Prega per noi. Madre della Divina Grazia. Prega per noi. Madre purissima. Prega per noi. Madre castissima. Prega per noi. Madre sempre vecchia. Prega per noi. Madre di immagù. Prega per noi. Madre prega d'amore. Prega per noi, Madre del Buono Spirito, Prega per noi, Madre del Salvatore, Prega per noi, Vergine e Potentissima, Prega per noi, Vergine degna di ogni lode, Prega per noi, Vergine e Potente, Prega per noi, Vergine e Clemente, Prega per noi, Vergine e Credente, Prega per noi, Specchio di Perfezione, Prega per noi, Segre della Salvezza, Prega per noi, Fonte della nostra gioia, Prega per noi, Tempio dello Spirito Santo, Prega per noi, Prega per noi, Timora e Consagrata Dio, Prega per noi, Rosa Messina, Prega per noi, Torri della Santa Città di Davide, Prega per noi, Fortese e Veciliabile, Prega per noi, Santuario della Divina Presenza, Prega per noi, Prega per noi, Arca della Deanza, Prega per noi, Porta del Cielo, Prega per noi, Stella della Dio, Prega per noi, Salute degli interni, Prega per noi, Rifugio dei Peccatori, Prega per noi, e Gabbiamo in sol packede grazie per noi, Aiuto dei Cristiani, Prega per noi, Regina degli anteri, Prega per noi, Regina dei Maggiari, Prega per noi, Regina dei Profetti, Prega per noi, Regina��i granieri, Prega per noi, Regina degli Ap Statistics, Prega per noi, Regina dei Maggiari, Sv-i Contessori della Repubblica, Prega per noi, Regina delle Vergine, Regina dei Lumi Santi, Regina Concelina senza leccato, Regina Assunta in Cielo, Regina del Santo Rosario, Regina delle Famiglie, Regina della Pace, Prega per noi, Agnello di Dio, che toglie i peccati del mondo, Donaci, oh Signore, Agnello di Dio, che toglie i peccati del mondo, Esaudisci, oh Signore, Agnello di Dio, che toglie i peccati del mondo, Abbi pietà di noi, Prega per noi, Santa Maria Dio, e saremo degni delle promesse di Cristo. Prega per noi, Regina, concedi ai quei fedeli, Signore di Dio nostro, di conere sempre la salute del cuore e dello Spirito, e per la gloriosa intercessione di Maria Santissima, Santa Vergine, salvaci dai mali che ormai per la persona, e guidaci alla gioia senza fine, per Cristo nostro Signore. Amen. Secondo l'intenzione del Pagno e del Pagno e del Pagno e del Pagno e del Pagno, Padre nostro Signore e del Cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volta, come il cielo, così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. E tutti i loro che si raccomandano alle nostre priglie. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volta, come in cielo, così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per tutti coloro che sono morti a causa di questo Dio, perché siano portati nella gloria del cielo. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volta, come in cielo, così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo segno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen.